Vola! Sul prato verde vola! Monza! Tu non sarai mai sola! Vola! Un'aquila nel cielo! Non era così? Vola! Nel cielo sempre volerà! Monza 2, Inter 2! Ste merde! Ste merde! E avevo giocato il 2 fisso nella schedina, merde! Avete rischiato anche di perderla, meritavate di perderla! E ci avete sempre un culo così! Scavato ce l'avete, scavato! Vola! Sul prato verde vola! Monza! E non sarai mai sola! Vola! Dai, così, il nuovo inno del Monza è così, ragazzi, dai, ma su via, ma su via, ma su via. Ma io mi chiedo, ma che cazzo di culo hanno rischiato di perderla alla fine? Che Caldirola, che sembra il pelato di Brazzer, francamente, somiglia il pelato di Brazzer, tale quale Johnny Sins, ha rischiato di fare doppia, ciao, ha rischiato di fare doppietta, mi sa che è interista questo qua, perché mi ha sentito. Oh, che divertimento col mo grande Monza. Grande Monza, e poi vedere Galliani esultare. Galliani così, col cappellino, quanto è brutto che è diventato. Zio Fester ci fa lo sgambettino. Questi due punti sono bellissimi. Bellissimi che li avete persi di due punti. Che buco di culo, avete fermato il Napoli, vi siete fermati voi col Monza. Grandi. Parliamo anche della Juve, che raga, ancora una volta cortomuso. Questi ci hanno superato, ridendo e scherzando, ma io non li calcolo nemmeno. Io faccio la corsa sull'Inter, principalmente sull'Inter. Domani ci vedremo, ok, la vittoria del Napoli, quello che cazzo volete, ma l'importante era vedere stasera che al 92esimo Caldirola, di testa, che bello, adesso voglio vedere tutti quanti, no, meritavamo di vincere, voglio vedere Spiazze, minchia, mi sono perso, no, adesso me la vado subito a vedere, finisco il video, vado subito a vedermi, sicuramente, ragazzi, no, questo è Conte, scusate, Spiazze, lo so fare bene, Spiazze per i ragazzi, perché non meritavamo la vittoria. Se non avesse piovuto così tanto, se Lukaku sapesse stoppare magari un pallone, Spiazze. Del culo, Inzaghi, del culo! Pippo, tu sei figlio unico, io veramente non... A parte che è l'allenatore dell'Inter, quindi mi sta automaticamente sui coglioni, ma uno come Inzaghi mai nella vita, mai, si lamenta sempre. Cioè, più ammonito lui di Barella, e ho detto tutto, ogni partita ammonito Inzaghi. Oh, ma stai buono lì seduto, non ci scassare la guale, non ci scassare. Ma adesso voglio andarmi proprio a vedere la sua intervista per sentire che cazzo dice, che cazzo si inventa questa sera. Ah, se non avesse piovuto, sicuramente avremmo vinto. Poi ovviamente siamo campioni d'Italia. Spiazze, perché se ci fosse stato il fallo su Sanchez, nel culo, è la nostra godura più bella, vedervi perdere, pareggiare così, ancora tu che parli di Giroud e Sanchez, nel culo. Bellissimo, grazie Monza, io mi gemellerei col Monza, perché siamo qua, vabbè, sono di Cinisello, quindi Monza per me è veramente 3 chilometri, faccio 3 chilometri, sono al Brianteo. Bellissimo, ho detto, ma quando cazzo pareggia il Monza? Quando pareggia il Monza ci può provare, riprovare, alla fine punizione, mi sembra, sul fallo di Mkhitaryan su Pessina, se non vado errato, e tracca che arriva la suppostina, avete fatto, il vostro 2023 l'avete cominciato bene, fermando prima il Napoli e pareggiando col Monza, grandi, adesso magari tra 10 giorni vincerete la Supercoppa, vi perculerete, va bene, quello che cazzo volete, ma stasera si gode, perché questi sono gli ennesimi due punti, primo pareggio dell'Inter, se non vado errato, primo pareggio dell'Inter in campionato. Caldirola, il signor Johnny Sins, un Johnny Sins che non ci ha mai smesso di credere, anzi quello ci ha creduto pure troppo, quante fighe che si tromba. Luca Caldirola, ex Inter, velo puccia su per il bus del Gegenen. Vola! Sul prato verde vola! Monza!
Si è spenta pure la luce, che si stutta, si scaricava. Vi saluto tutti quanti. Iscrivetevi al canale, mi piace e condividi. La luce non se ne va mai perché c'è qua sopra. Questo si è scaricato, ma non mi interessa. Francamente, non mi interessa. Si è riacceso, va bene, si starà scaricando. Amen. Ciao belli, ciao belli. Iscriviti al canale, ciao a tutti. Forza Milan a domani, Inter merda. Sempre.